Una rivelazione potente ha appena scosso la notte di Napoli, lasciando tutta la tifoseria del nostro amato Napoli in stato di massima allerta. Siamo tornati con un nuovo aggiornamento bollente, uno di quelli che nessuno vuole perdere, portando notizie fresche direttamente dai bastidores azzurri. Come sempre, restiamo fedeli alla missione di alzare il livello, portandovi tutto ciò che è più recente, più affidabile e più decisivo per il futuro del club. Prima di entrare nel tema di oggi, che già sta facendo parlare tutta la città, lasciate un like e iscrivetevi al canale, il vostro supporto fa davvero la differenza. Perché oggi, nei corridoi interni del Napoli, qualcosa di veramente gigantesco si sta muovendo. E uno dei nomi che tornano a circolare con forza in vista del mercato di gennaio è quello di Davide Frattesi, centrocampista dell'Inter e vecchio obiettivo del Napoli. La crisi devastante nel reparto di centrocampo, con Anguissa fuori fino al 2026. De Bruyne ancora lontano dal rientro e Gilmour alle prese con complicazioni fisiche, ha spinto il club in una situazione d'emergenza, costringendo Giovanni Manna a esplorare tutte le alternative disponibili. E tra queste, Frattesi riappare come uno dei candidati più interessanti. La notizia arriva dal giornalista turco Ekrem Konur, specialista del mercato internazionale, che ha confermato che il Napoli è tornato a guardare a Frattesi come possibile rinforzo immediato. Le sue parole sono state chiare. Il Napoli è alla ricerca di un centrocampista a causa degli infortuni di Anguissa, De Bruyne e Gilmour. Frattesi è nuovamente tra gli obiettivi per gennaio. Un commento che rispecchia perfettamente il clima interno al club, massima urgenza. Tuttavia, la risposta dell'Inter è stata immediata, e per nulla incoraggiante. Secondo Konur, il club nerazzurro ha escluso qualsiasi possibilità di cessione a gennaio. Frattesi è considerato un asset importante e, anche se non sta avendo molti minuti, l'Inter non ha alcuna intenzione di facilitarne l'uscita a stagione in corso. L'unica eccezione sarebbe un'offerta o molto alta, e soltanto in estate, mai a gennaio. Una posizione che complica enormemente i piani del Napoli. E non è difficile capire il motivo. Frattesi, nonostante il minutaggio limitato, possiede caratteristiche che Conte apprezza profondamente. Gioco verticale, strappi aggressivi, capacità di inserirsi in area, finalizzazione precisa e intelligenza negli attacchi agli spazi. È il prototipo del centrocampista moderno, fisico, dinamico, imprevedibile. E potrebbe offrire esattamente ciò che il Napoli ha perso con le assenze simultanee di Anguissa, De Bruyne e Gilmour. Il suo arrivo alzerebbe immediatamente il livello competitivo della squadra. Ma l'Inter fa muro. Il club sa che Frattesi può ancora crescere di valore e che cedere un giocatore del genere a un diretto concorrente sarebbe un suicidio sportivo. Inoltre, c'è un tema di rosa. Chivu non vuole indebolire la squadra proprio mentre lotta per i titoli e ha bisogno di profondità. Per i nerazzurri, Frattesi resta un pezzo strategico, anche se utilizzato a intermittenza. Per il Napoli, la situazione crea un dilemma. Insistere? Cercare alternative? La dirigenza continua a monitorare altri profili, Mainoo, Taylor, Magassa, Manzambi, Frendrup e persino Atta. Ma Frattesi rimane il preferito tecnico di Conte, e questo genera pressione nei corridoi del club. Una cosa è chiara, gennaio sarà un mese di tensione, negoziazioni e decisioni rapide. Se Frattesi non arriverà, il Napoli dovrà agire con precisione chirurgica per trovare il profilo giusto, o rischierà di compromettere l'intera stagione nel reparto più fragile della squadra. Adesso voglio sentire voi, tifosi del Napoli, il club deve insistere per Frattesi, anche con il muro dell'Inter. Vale un investimento pesante per l'estate? Lasciate la vostra opinione nei commenti, e se volete sostenere ancora di più il nostro lavoro, inviate un super thanks, il vostro supporto ci aiuta tantissimo.